una esercitazione di un finto terremoto, quindi un sisma, e abbiamo interessato le scuole elementari di Soligo, quindi l'occasione per ringraziare tutti i ragazzi della scuola e tutti quelli che hanno collaborato, diciamo, a questo evento. Ecco. Abbiamo attivato il COC questa mattina alle 9:15, quindi attivare il COC vuol dire la prima scossa della giornata, che si è avvertita alle 9:15, e da là si è messa in moto tutta la macchina organizzativa, quindi dalla protezione civile al 118 e il 115, che è il numero dei vigili del fuoco, ai carabinieri e quant'altro, quindi da là è partita tutta l'attività. Ecco. I ragazzi delle scuole sono già istruiti perché frequentemente fanno le prove di sgombero, e per cui loro già hanno iniziato con lo sgombero della scuola, istruiti, divisi per squadre, a colori, eccetera, quindi la cosa è andata, diciamo, è stata veramente una dimostrazione, penso che sia stata utile non solo ai ragazzi ma anche agli adulti.